www.mesmerism.info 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 Sve, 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 meni. Ti stai sicuri da ne cremciariti oruđe? Ova nije politika, cosmo. Ovo je čista politika. Non, non, non. Nego da mi pojedemo tortu. Ma če mi da odkajžemo tve čas. Sve, sve, sve. Sve, sve. Sve, sve, sve. Sve, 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 sve. Sve, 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 sve. Ešte kvaditeti mir. O što dici mori? Po pojaj, ja. Sve. Se ti stai sve, Waka ībe. Tal kdemat da bu oda! politician. diaat! Grazie a tutti. È il decreto che? Forse vanno! Vi hanno trattato il vostra voglia. Quelli che non le vogliono! Non c'è un po' di svecciare, l'abbia. E ti patevi dimenticare. Come dimenticare! Il nostro corso gratuito www.mesmerism.info www.mesmerism.info